Una lampada? Che bella, sembra quella di Aladino, però c'è troppa a bollere. Io sono Eugenio, il genio della lampada, e tu sei... aspetta, ma... ma tu... non è possibile che... tu sei Sonic! Piacere sono Sonic! Io sono Eugenio, il genio. Wow, che bello, allora vorrei la PlayStation 4. PlayStation 4, sì! Vorrei un iPhone fighissimo. iPhone fighissimo per te. Grazie, quando lo vedrà Nagors morirà di invidia. Ed il terzo... Vorrei che Eggman fosse ricoperto di brufoli. Brufoli, sì, no! Che forza! Sonic è stato un piacere conoscerti. Anche per me. Anche se... se hai già espresso i tre desideri. Quando vuoi chiamami con il tuo iPhone, fighissimo. Verrò a trovarti e giochiamo con la PlayStation 4, fighissima. Fantastico! Ti va di giocare con il mio videogioco? Sì! Sì, poi magari ce ne andiamo insieme. Ce ne do per tutti! Ora che ci penso, però, non posso. Devo tornare nella lampada e sparirò per sempre. Non ti rivedrò mai più? Vorrei tanto portare con me qualcosa per ricordarti. Prendi il mio iPhone, fighissimo! Ma come sei altruista? Ma io ho già un iPhone. Allora prendi la mia PlayStation 4. Ma non ho i giochi per la PlayStation 4. Prendi i miei giochi. Allora grazie amico, prendo la PlayStation 4 e tutti i tuoi giochi. Sono felice di averti regalato i miei giochi. Magari ti sei offeso perché ho rifiutato il tuo iPhone. Prendo anche quello. Potrebbe essermi utile in caso il mio si rompesse. Usare il tuo. In fondo è fighissimo. Eugenio! Uh, hai un computer! Bello! Il mio si è rotto. Ti offenderesti se non accettassi questo regalo, vero? Lo prendo molto, volevo dire. Grazie Sonic. Tu sei sempre a disposizione di tutti. Veramente io? Qui sul tavolo ci sono 20 euro. Grazie, non dovevi. In effetti ultimamente sono un po' al verde. Ma meno male che ci sei tu ad aiutarmi. Ora vado amico, grazie, ciao, addio. Eugenio, aspetta! Mi mancherai anche tu. No, no, torna qui! Hai ragione, ho dimenticato la torta che ha preparato Emy per te che tu mi hai offerto. Grazie anche per il latte, non l'avevo più a casa. Uh, la nutella, grazie! Che bel quadro! Lo prendo, grazie, ciao! Che bastardo! Grazie. Ciao! Grazie. Ciao! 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 Grazie.